presidente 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 lezione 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 space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle diventare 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 saltare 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 povero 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 poesia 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 mossa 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 temperatura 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 e e e e e e presidente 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 lezione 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 space shuttle space shuttle e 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 povero povero poesia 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 mossa mossa temperatura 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 e e e riga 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 favola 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 attraverso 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 debole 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 pilota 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 sottrarre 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 nebbioso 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 banca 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 nascondere nascondere giallo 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 riga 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 favola favola attraverso attraverso sottrarre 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 giallo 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 diligente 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 buco appena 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 cane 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 forbici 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 corridore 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 negozio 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 totale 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 evento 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 diligente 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 buco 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 appena appena can cane cane forbici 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 corridore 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 negozio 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 totale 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 evento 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 angelo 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 popolare mentre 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 differenza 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 madre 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 messaggio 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 caccia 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 noi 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 ciotola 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 itinerario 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 Itinerario? Angelo Angelo Popolare Popolare Mentre Mentre Differenza Differenza Madre Madre Messaggio Messaggio Caccia Caccia Noi Noi Ciotola Ciotola Itinerario Itinerario Veloce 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 Il giro Il giro Il giro Artista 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 Incontro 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 Riciclare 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 Dipingere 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 Stupefacente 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 Capo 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 Opinione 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 Suggerire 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 Veloce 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 Il giro Il giro Artista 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 Incontro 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 Dipingere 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 Stupefacente Stupefacente Capo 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 Opinione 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 Suggerire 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 Concani Fra Curio Quest Curio Metaggione Rotate La Bello La L boredom Quella Divertente. Volontario. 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 Piovoso. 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 Famoso. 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 Simbolo. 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 Giù. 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 Plastica. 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 Mezzo. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Costruire. Costruire. Divertente. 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 FAMOSO SIMBOLO SIMBOLO GIU GIU PLASTICA PLASTICA MEZZO MEZZO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO CUCINARE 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 LUCE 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Maschio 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 Bruciare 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 Personaggio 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 Ghiglio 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 Impression cho Impressionare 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 Onesto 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 Cucinare Cucinare Luce Luce Punto Punto La minestra La minestra Maschio Maschio Bruciare Bruciare Personaggio Personaggio Ghiglio Ghiglio Impressionare Impressionare Onesto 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 Proprio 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 ombedire torta torta parete parete obiettivo obiettivo capitale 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 altro manifesto banana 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 metà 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 proprio proprio obbedire torta torta parete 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 obiettivo obiettivo uno capitale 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 altro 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 manifesto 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 piccolo non piccolo motico diciamo calcio per cameriere dolorante tu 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 sicurezza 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 pasto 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 friggere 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 blu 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 un altro mattina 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 roccia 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 cameriere Cameriere Dolorante Dolorante Tu Tu Sicurezza Sicurezza Pasto Pasto Friggere Friggere Blu Blu Un altro Un altro Mattina Mattina Roccia Roccia Strada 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 Grande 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Ancora Marcatore Ancora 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 angolo asciutto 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 intelligente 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 straniero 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 lato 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 tempo meteorologico tempo meteorologico lato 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 il angolo lato lato Intelligente Straniero Straniero Lato Lato Tomba Tomba Viaggio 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 Partire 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 Ritorno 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 Palla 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 Chiesa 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 Nessuno Nessuno Introdurre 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 Ridere Ridere Attore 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 Introdurre Introdurre Mettere Viaggio Viaggio Partire Partire Ritorno Ritorno Palla Palla Chiesa Chiesa Nessuno Nessuno Introdurre Introdurre Ridere Ridere Attore Attore Mettere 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 Moglie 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 Bello bello inquinare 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 la neve la neve la neve la neve essere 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 insetto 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 me stessa me stessa me stessa indiano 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 febbre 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 anche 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 moglie moglie bello bello inquinare inquinare la neve la neve essere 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 insetto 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 me stessa me stessa india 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 che qui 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 impiegato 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 scoprire scoprir scoprire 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 Rilassare. Rilassare. Nuovo. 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 Dritto. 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 Perdere. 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 Classico. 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 Pagare. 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 Qui. Qui. Impiegato. Impiegato. Scoprire. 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 Sentire. Sentire. Rilassare. Rilassare. Nuovo. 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 Classico. Pagare. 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 Siare. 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 Sussurro. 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 Catturare. Permettere. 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 Servizio. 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 Attività. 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 Nebbia. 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 Maestro. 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 Fortuna. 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 Scuotere. Scuotere. Sciare. Sciare. Sussurro. Sussurro. Catturare. Catturare. Permettere. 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 Servizio. Servizio. Trieste. Intном strip. TePE. больш 누�la. Mhhuorze. Intentare. Catturare. Fortuna Clic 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 Bottegaio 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 Consigliare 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 Soldato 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 Nevosu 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 Dio Proprietario Proprietario Avvocato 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 sapone centro commerciale centro commerciale clic bottegaio consigliare consigliare soldato nevoso dio proprietario avvocato sapone sapone centro commerciale centro commerciale credere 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 ordine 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 rapporto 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 speciale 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 al di fuori al di fuori al di fuori lento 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 lo lento lento Domanda Informazione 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 Credere Ordine Rapporto Rapporto Speciale Speciale Al di fuori Lento Lento Ambiente Ambiente Bisogno Bisogno Domanda Domanda Informazione Informazione Pecchino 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 Significare Signore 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 Su Su Coda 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 Semplice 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 Natura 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 Rifiuto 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 tacchino tacchino significare significare signore signore su su coda coda conservare conservare semplice semplice vero vero natura rifiuto rifiuto perché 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 si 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 pastori n ci taglio di cappelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli storico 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 morbido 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 difficile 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 ancora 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 segreto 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 perché perché combattente combattente gettare gettare prestare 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 taglio taglio di capelli taglio di capelli storico storico morbido morbido segreto difficile difficile ancora ancora segreto segreto a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato io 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 inviare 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 forte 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 Aereo Vincere Vincere Biblioteca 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 Comunicare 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 Grazie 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 Passporto Passporto A buon mercato Io Io Inviare Inviare Forte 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 Aereo Aereo Vincere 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 Biblioteca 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 Comunicare Comunicare Grazie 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 Passporto Passporto Ascolta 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 Rob Collegare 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 Stock High posto costruzione promemoria rallegrare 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 serrovia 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 come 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 galleggiante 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 Ascolta Ascolta Nelle vicinanze Nelle vicinanze Collegare Collegare Posto Costruzione Costruzione Promemoria Promemoria Rallegrare Rallegrare Ferrovia Ferrovia Come Come Galleggiante Galleggiante Quartiere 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 Sembrare sembrare orecchio bere ricorda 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 fumo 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 impostato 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole selvaggio selvaggio uovo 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 quartiere quartiere sembrare sembrare orecchio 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 bere bere e ricorda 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 luci del sole luci del sole selvaggio selvaggio uovo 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 internet internet nube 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 uovo animale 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 strano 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 Veicolo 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 Museo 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 Assonnato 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 Eccellente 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 Unite Mite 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 Internet Internet Nube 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 Importa Importa Animale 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 Strano Strano Veicolo Veicolo Museo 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 Assonnato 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 Eccellente Eccellente Mite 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 Gamba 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 soleggiato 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 ufficio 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 accadere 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 raggiungere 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 grafico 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 vestito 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 ventoso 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 vento Drago Gamba Gamba Soleggiato Ufficio Accadere Accadere Raggiungere Raggiungere Grafico Grafico Vestito Vestito Ventoso Ventoso Avanti Avanti Drago Drago Senza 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 Elettrico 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 Alimentazione Alimentazione Dramma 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 Studia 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 Amico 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 passato a a a a mais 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 senza senza elettrico elettrico ricco ricco alimentazione alimentazione dramma dramma studia studia amico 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 passato passato a a a mais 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 paris paris piangere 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 a a ragionare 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 Fatto. Taglia. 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 Lieto. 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 Caldo. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Raccogliere. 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 Cuore. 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 Piangere. Piangere. Ape. Ape. Ragionare. Ragionare. Fatto. Fatto. Taglia. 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 Lieto. Lieto. Caldo. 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 A partire dal. A partire dal. Raccogliere. Raccogliere. Cuore. Cuore. Ingegnere. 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 Bloccare. bloccare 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 ragazzo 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 come? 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 giro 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 città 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 violento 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 coraggioso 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 danno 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 vendere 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 ingegnere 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 bloccare bloccare ragazzo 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 come? come? giro giro sado po in con incoraggioso coraggioso dom più più eterno coraggioso Danno Vendere Vendere Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Luna luna per sopravvivenza sopravvivenza esempio per cento per cento per cento maglietta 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 scegliere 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 uomo d'affari uomo d'affari attività commerciale attività commerciale luna luna pieno pieno per per it per per rispetto Percento Maglietta Maglietta Scegliere Scegliere Uomo d'affari Uomo d'affari Solitario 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 Nulla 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 Notte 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 Scienziato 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 Vacanza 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 Astuccio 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 Rettangolo Rettangolo Programma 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 Informe Importante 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 Posare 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 Solitario Solitario Nulla Nulla Notte Scienziato Vacanza Astuccio Rettangolo Rettangolo Programma Programma Importante Importante Posare Posare Calendario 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 Tigre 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 Serio cinco Trim Cerchio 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 Tempi Cerchio Asia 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 Mostrare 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 Cercare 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 Inventare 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 Lontano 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 Biglietto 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 Programmatore Programmatore Calendario Calendario Tigre Tigre Cerchio Cerchio Asia Mostrare Cercare Cercare Inventare Inventare Lontano Lontano Biglietto Biglietto Programmatore Programmatore Salute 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 Fratello Pianta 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 Secchio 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 Intelligente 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 Passaggio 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 Cavallo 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 Rispetto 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 Presto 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 Durante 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 Salute Salute Fratello Pianta Pianta Secchio Secchio Intelligente Intelligente Passaggio Passaggio Cavallo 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 Rispetto Rispetto Presto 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 Durante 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 Sinistra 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 Falire Fallire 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 Generalmente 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 dimenticare, tenere, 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 squillare, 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 aquilone, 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 Giocattolo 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 Ciclo Ciclo Sinistra Sinistra I soldi I soldi Fallire Fallire Generalmente Generalmente Dimenticare Dimenticare Tenere Tenere Squillare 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 Aquilone Aquilone Giocattolo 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 Cartolina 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 Buio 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 Freddo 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 Sito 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 Web Sito Web Direttore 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 Albero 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 hamburger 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 immaginare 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 già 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 scienza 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 cartolina cartolina buio buio freddo freddo sito web sito web direttore direttore albero albero hamburger hamburger segger immaginare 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 già già scienza scienza nuvoloso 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 scivolare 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 luminosa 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico simpatico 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 lungo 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 preferito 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 turistico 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 FUTURO FUTURO PIANISTA NUVOLOSO SCIVOLARE LUMINOSA GIRO TURISTICO SIMPATICO SIMPATICO LUNGO LUNGO PREFERITO TUTTI TUTTI FUTURO FUTURO PIANISTA PIANISTA DAVANTI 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 SPINGER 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 PIANISTA PIANISTA MODIFICARE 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 ROSA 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 SALUTARE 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 ORGOLGIOUSO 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 stasera principale fretta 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 cielo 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 davanti davanti spingere spingere modificare modificare rosa rosa salutare salutare orgoglioso orgoglioso stasera stasera principale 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 fretta fretta cielo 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 13 13 13 13 13 riso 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 risico riso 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 pochi Pochi Presto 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 Nel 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Bene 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 Ciao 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 Riso Riso Isola Isola Pochi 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 Presto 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 Nel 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 Bene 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 Ciao Ciao Invitare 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 Insieme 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 Esame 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 Perdere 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 Fresco Fresco Costoso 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 Chiaro Chiaro Benvenuto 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 Avere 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 affortunato affortunato insieme insieme tavola tavola esame esame perdere perdere fresco fresco costoso costoso chiaro chiaro benvenuto benvenuto avere avere scusa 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 cura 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 bianca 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 traffico traffico genere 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 pericoloso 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 medicina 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 fa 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 miele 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 marrone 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 scusa scusa cura bianca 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 traffico traffico genere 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 pericoloso pericoloso medicina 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 fa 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 miele miele marrone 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 combattimento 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 Nome Elemosinare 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 Venire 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 Fuoco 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 Mercato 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 Assente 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Giocare eth Trheen Giocare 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 She Telescopio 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 Combattimento Combattimento Nome Elemosinare Elemosinare Venire Venire Fuoco Fuoco Mercato Mercato Assente Assente Far Cadere Far Cadere Giocare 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 Telescopio Telescopio Pianeta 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 Vedere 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta salvare cartone animato cartone animato classe spazio spazio dentista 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 parco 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 pianeta vedere vedere qualche volta qualche volta salvare salvare cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato dentista parco nato rumore rumore elettronico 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 casco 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 solino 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 sopra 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 terra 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 macchina macchina autista autista sicuro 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 regina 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 rumore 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 elettronico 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 casco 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 solino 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 macchina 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 autista macchina autista sicuro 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 regina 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 cap macchina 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 Grazie a tutti